È bella, quando iniziamo il video con il mio viso, che è qualcosa di straordinario. Oggi facciamo maccheroni ai 4 formaggi, però panzani, crema ai 4 formaggi e mascarpone. La ricetta 4 formaggi panzani, una ricetta generosa e extra onctuosa. Un sauce savoureuse composée de fromage sélectionné avec le plus grand soin et une touche de noix de muscade pour encore plus de goût et de plaisir. Wow. Come si mette questa cosa? Ça c'est pour 4 personnes. Après l'ouverture, 3 jours dans le réfrigérateur. Devo rifare gli occhiali, guarda. Allora, réchauffer la sauce à la casserole à 2 minutes, 4 minutes au micro-ondes. Allora, andiamo a fare... Boh, non lo so. Andiamo a vedere questi maccheroni ai 4 formaggi con questo sugo della Panzani, che la Panzani mi piace molto come qualità di pasta. E quindi facciamo penne ai 4 formaggi. Speriamo che riusciamo a continuare il video. Il profumo è buono, però il gusto... Vabbè, riscaldiamola. Ma la calda non è male. No, riscaldiamo un po', noi ci schiattiamo proprio un po' che prezzi là, c'è sta. Un po' che pepe. Quello che manca qua è un po' di carne. Volesse il sughetto del roast beef. Fare una cosa come si deve. Il sughetto di roast beef. Non è male però, eh. Adesso ci mettiamo un po' di pepe per dargli un po' di grinta. Abbiamo aggiunto il pepe. Il pepe è molto meglio. Adesso ci aggiungerei un po' di prezzemolo. Voilà, abbiamo messo la pasta. Ora vediamo un po' che cosa ci andiamo a mangiare. Pronto, voilà. Allora ragazzi, non voglio che persino ce l'ha già messo, non voglio che ce l'ha già messo. Mamma che va tutto bene, perché comunque alla fine ho sempre un po' paura di mangiare sta roba, solo che l'ho comprato e non voglio buttarlo. Quindi testiamo, vediamo un po' come va a finire. Comunque ve la gusto di qua ed è buona. È buono, senza anima, è buono però, è buono. Ciao ciao a tutti.